... le mani continuano di sussare e destra sei tutti destra dai dai, ammolare deciderà ora, ora subito danza con due e ti sposti vieni vieni cento del tatami e metti sopra le braccia vieni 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 si molla vai vai dentro la spregata avanti vieni bravo dai subito vieni vieni è il il l'acqua l'amore passati bene Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non vai dentro, devi spingere con i piedi. Grazie a tutti. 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 Vai Manu! Vai Manu! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.